Allora, Massimo Follesa, portavoce del Covepa, recentissimamente in queste ore la stampa ha dato la notizia di una possibile richiesta da parte dei privati che hanno avanzato il progetto Brebemi di avere un sostanzioso contributo da parte dello Stato italiano. Di che cosa si tratta e come avete voi appreso questa notizia? Allora, si tratta di 1.700.000.000 che entreranno nelle casse e verranno ripartite tra i promotori, circa 800 alle banche e 800 al promotore del progetto. Noi l'abbiamo appresa dal Fatto Quotidiano, nel giornale di ieri la notizia era ben dettagliata, era già nota questa possibilità da altra economia anche che annunciava questa eventualità. Il punto è che è una notizia aspettata perché Brebemi è una specie di pedemontana veneta, è cominciata nel 2003 con un valore di 800 milioni ed è arrivata adesso a 2 miliardi e 4, di cui 1 miliardo e 7 garantiti dallo Stato. Si capisce che dunque il rischio nei progetti di finanza non esiste, anzi sono meccanismi miracolosi. Questo può avvenire anche in pedemontana veneta. È un dato che noi stiamo annunciando. In Pedemontana Veneta adesso siamo ad 1 miliardo, ma anche Pedemontana Veneta è arrivata a chiedere non attraverso lo Stato italiano alla comunità europea. All'interno del progetto Juncker è stata accreditata come possibile opera finanziabile attraverso la BEI. Ecco, tirando le fila di tutto questo discorso, a voi che cosa verrebbe di dire al cittadino di tutti i giorni, alla gente comune che spesso dice no, le infrastrutture servono perché c'è mancanza di lavoro, bisogna dare una chance all'economia. Il rischio, Proprio parlo del cittadino comune, di il chi ri- non si occupa di queste il cose. rischio per i cittadini è che non solo avranno difficoltà nella mobilità, poiché questo tipo di opere si occupa di una particolarità del panorama della mobilità, cioè il 25% soltanto viene interessato da queste opere, il 75% della mobilità ed è in crisi gravemente nelle aree urbane ed extraurbane. Quindi se noi costruiamo autostrade e infrastrutture a pedaggio non ci occupiamo del vero problema del cittadino, anzi il cittadino non avrà i propri problemi risolti, ma dovrà pagare queste infrastrutture poiché saranno costruite a debito dello Stato però. Ho capito, ecco, al contribuente europeo che magari non conosce da vicino le vicende italiane, voi che cosa raccontereste? Cioè questo tipo di pratica è una pratica che in qualche modo accomuna il resto del continente o in Italia e nel No. Veneto abbiamo una specificità che per voi è negativa? La specificità nel Veneto è negativa, tant'è che noi la chiamiamo project financing alla veneziana, dove in realtà il rischio è totalmente annullato a vantaggio, diciamo, di pochi soggetti. La ricchezza viene concentrata in poche mani, in sostanza il pubblico paga un servizio che dovrebbe erogare lui a vantaggio di un privato, quindi di fatto è una sorta di truffa, un giochetto all'italiana, un Italian job, fra virgolette. Ecco.